Questa ti piace, lo sapevo che ti piaceva, lo sapevo, l'hai sentito che l'ho detto, proprio, spuzzati questa skin, censurerò il nome in video, però voglio dire, è proprio lei, è proprio lei, per una volta posso dire che da 3 season, la skin finale faceva schifo, finalmente una skin degna, questa fa cagare, questa è fighissima, spero che non ti ecciti con questa skin, perché l'ho messa apposta per te, lo sai che mi ecciterò, eh infatti, Allora, io non so cosa ne pensi tu di questo passo, e sinceramente, non me ne frega un cazzo, adesso vediamo le skin, intanto cosa ne pensi di questa, in che stile la preferisci di più? Giurni tutta la vita, extreme troppo scura, non mi piace, guarda com'è tutta strana, anche secondo me, Giurni ci sta, Giurni ci sta, il set in realtà non è niente male, cioè carino, no, no, il set è troppo femminile, dici? Boh, a me, cioè per me ci sta, voglio dire, poi, il pescatore, riptide tutta la vita, cioè guarda che bestia così, a me no, Turk mi piace il più, mi sa proprio da pescatore inglese, questo mi sembra, mi sa da capitano H bandato in pensione, tipo, Così sembra che stia andando a pescare i tonni, guarda, puzza già, guarda Turk, proprio senti che puzza che ha, infatti, sento, quella roba è proprio unta questa cosa qui, che non so come si chiami, è proprio unta, la vedi che è unta? Vabbè, però odio che cambia in continuazione, ma vorrò cambiarlo io, Dio, no, deve cambiare lui, guarda con una velocità assurda, io, io mi sono lamentato già del fatto che gli spray ce ne sono troppi in questi pass battaglia e non li usa nessuno, infatti, e ho fatto sondaggi in live e nessuno li usa, te lo assicuro, li salteremo tutti, Tutti gli zaini bocciatissimi, purtroppo sono troppo semplici questa season, preferivo i pet, boh, vabbè, adesso vediamo, questi io li amo, non so te, allora, secondo me questa è la miglior ricompensa, anche secondo me, fighissimo, sembra i marine, guarda che bella, sembra proprio lei, guarda, che lo fa, fa la pace, sembra lei, sai qual è il problema? Che mettono troppi balletti verdi da 200 del cazzo e non mettono i balletti viola da 8 euro, capito? No, ma mancano i balletti leggendari, altro che viola, ci vuole un'emote leggendaria qui, queste, le mimetiche, ora, io le ho viste tutte, ma non è che mi facciano straimpazzire, questa come ti pare? Ehm, bella, ma il giallo e il mimetico non mi piacciono, vero, vero, sembrano cinese o no? Ci stan bene con la tua skin preferita, eh? Ma che cosa stai dicendo? Guarda queste qui con la skin quella cinese, è perfetto, ma va, ma va, hanno questa mimetica qua, un ripilante, dai, dai, siamo seri, oh, attenzione, Bellino non lo userei mai perché è troppo grande, sì, immagino che farà un rumore infernale, vabbè, questo ci sta, è un balletto condiviso, è molto sincronizzato, bellissimo, bellissimo Ma io non so come funziona, cioè se io la faccio tu la devi per forza fare davanti a me, mi esce la E, mi esce la E e io se la spremo vengo davanti a te e la faccio Che figata ci sta, musiche mai cagate, tanto le spengo sempre, non l'ho neanche sentita, oh, oh, questa secondo me è una delle skin migliori del pass Sai come si chiama questo? È il bananita del 21 e 12 Esatto, e stavo per dirtela, la bananita di questo pass è questa roba Che poi, che cacchio c'ha dentro? Cos'è quella roba di dura dentro? È un blob, sai quando ci sono le caramelle che hanno il liquidino dentro? Uh, è vero È tipo gelatinosa e quel liquido dentro, tipo, capisci? Questo zaino è tipo rivisto e rivisto mille volte, e infatti Bella, mi piace, tutto ciò che è blu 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 Esatto, esattamente, lo flussucoso Vabbè, ci sta, secondo me ci sta, non è rimale Questa è la mimetica più figa in assoluto di questo pass, secondo me Vero, perché è molle, vedi tutto ciò che è blu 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 È tutto molle Tutto molle Oh, non l'avevo mai visto Tutto sciolto Bello sciolto Ma poi se mi rifai vedere questa skin mi piace un botto tutto, cacchio Bah, a me non fanno, a me non fa straimpazzire Mamma mia Eh, bisogna vederselo da più prospettive, altrimenti Non si ha Oh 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 Punto zero comunque mi piace abbastanza, però non capisco perché abbiano fatto questa scia qua Se era solo cristalli di, di, di rift era una cosa Ma con questa cosa, boh Ci sta, è nella norma, dai A me non fa impazzire quella, quella roba lì Vabbè, a me non dispiace questo Bellissimo La melmazza La melmazza Guarda che cambia forma Ah no, ha due stili Che bello No, cambia forma vecchio Vedi che cambia forma nel mentre È un Cioè praticamente ha tante forme, è talmente molle, è talmente blu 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 Che ha tante forme Oh La skin migliore del pass in assoluto No dai, ma stavo per dirlo io Eh invece, questa no Questa qui è l'orribile Tussina no Ma quella Beh, questa ancora ancora si A me piace dai Questa è la migliore del pass Questa è proprio bella Con i capelli tutti da una parte, mamma mia Mamma mia Bello, cioè nel Brutto No, col fatto che Questo ci può stare con l'altra skin Non mi piace questa roba Anche qui Ma il giallo e il nero che sembra una banana marcia Ma perché? Ma boss Cammello A me ricorda Amore, svegliati Ci sono le gocciole Ehi tu Desiderai per caso ottenere la rarissima skin glow Wonder o Honor? Purtroppo l'Iconic non si può più riscattare Devi sapere che vendo queste skin E a prezzi stracciati rispetto a certi siti Che vendono la glow addirittura a 49 dollari E non solo Io ti offro anche grandi sconti per te e i tuoi amici Inoltre i primi 50 Le avranno ad un prezzo ben più scontato degli altri Sarebbe un peccato non aggiungere questa skin Al tuo fantastico armadietto Affrettati Visita il link in descrizione Una merda Questa però piacerà sicuramente ai Merin Sono già sicuro Esatto Infatti è proprio lei che lo fa Questa qui è proprio lei che fa sto ballo Ci sta Ci sta Questa mi piace molto di più Quella verde Mi piace molto di più Questo vabbè Insomma Te lo dico io questo Bellissimo se non ci fosse quell'otto lì Che rovina tutto No però più bianco Bianco mi piace di più Bello Una merda Burdine Non la userei mai Cioè va solo con quel set lì Questa è la coppia di un vecchio ballo che era figo Sì sono io Ma tu ti rendi conto che in questo pass C'è un dato balletti di questo genere C'è dai Ma non è brutto Guarda come scuote lì sotto Vabbè Uoooooooh E questo è Genji Un orribile 2 magico C'è Lotto è brutto Palla in buca È proprio Genji Se gli metti la spada verde È finita Vecchio è proprio lui L'amo Perché Cioè perché Vabbè Anche questo Una mimetica fissa Brutta Però ci rifacciamo gli occhi con un Uoooooooh Questi fighi Devo dire che questi sono fighi Belli sono puliti Sì esatto Soprattutto questi Mi piacciono Mi piacciono Non capisco cosa c'entra il spettro Con sta roba Che sembra più tipo Tron Lega Si è presente Spettro dell'arcobaleno Dicono Sì perché è colorato Boh vabbè Nel dubbio Sei un pistolero Pistola Pistola Uoooooooh Uoooooooh Una merda Guarda ma che è Il peggiore Ma che cos'è Infatti Cos'è questa mimetica A parte che qua è completamente diversa da qua Non so se Cioè Oh no Scusami Qua è No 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 è vero Cioè è completamente un'altra roba E tra l'altro è un rifacimento di una mimetica già esistente Vabbè Party rock proprio Questa skin io la chiamo party rock Vabbè non piace Una delle mie meno preferite Questa che è bellissima Questa ti piace Lo sapevo che ti piaceva L'hai sentito che l'ho detto Proprio Spuzza di Questa skin Censurerò il nome in video Però voglio dire È proprio lei È proprio lei Cos'è sta schifezza Tutto ciò che ha zebrato No sono belli questi No a me non piacciono No per i colori dico Sembrano Genji però Se li avessero fatti bianchissimi Li avrei usati sicuramente O nerissimi O neri Sì esatto E invece no Mi devono cacciare sto roseo Musica che non la guardiamo Aspetta aspetta Oh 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 E poi Oh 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 Questa forse è la roba più interessante del pass Questo è bello da fare in squadra Immaginatevi tutti in fila Che lo fate No sai con che skin Aspetta un attimo Attenzione Mi hai rovinato tutti i balli futuri Certe cose vanno fatte per la gloria C'è quel quadra che non cosa in tutto ciò Cioè c'è un lama dentro un È bellissimo Vabbè Vabbè Ok Questa animazione Non era proprio come prevista DNA Non la userei Bello ma doveva essere colorato Cioè doveva essere dei colori Azzurro secondo me E con questi pallini qua colorati Dei vari colori no Fighissimo Bello Fighissimo Proprio dall'idea di energia oscura Bomba Sì sì Ma anche bianco ci sta Però blu mi piace di più Uoooo Questo mi piace Sa di proprio reattore che sta per esplodere Sì Questo no E la posizione del tizio mamma mia Quando proprio dai via di energia Aspetta aspetta Questa è una merda Bruttissimo Cioè vabbè Doveva metterlo a lusso Fighissimo Bello Energia proprio Brutto Uoooooo Wow Fighissima E lui Per una volta posso dire che da 3 season La skin finale faceva schifo Finalmente una skin degna Questa fa cagare Questa è fighissima Cioè è proprio reaper Guardi mani mamma mia È proprio Anche questa non è malissimo Ma alla prima è qualcosa di stupefacente Sì se non cambiassero la velocità della luce È proprio reaper Ma perché qua mi scrive GGYT È arrivato già qua Ha già shoppato Eh sì Lui shoppa tutto e poi fa il video No ma vecchio Questo è proprio assurdo È una di quelle skin alla cavaliere nero Che ora che completi il pass Esce il pass nuovo E non riesci mai a godertelo Ecco come Ecco come chiamerò questa skin